Fossero le Olimpiadi invernali 2026, è il giorno della verità a Losanna. Oggi si decide tra Cortina Milano e Stoccolma. Entusiasmo della delegazione italiana. Zaia ribadisce: abbiamo il dossier migliore, la politica resti fuori. Dalle 14:30 l'edizione straordinaria di Antena 3 non stop per seguire passo dopo passo la giornata. Ospiti in studio, collegamento con Losanna e con la piazza di Cortina in attesa. L'Arte Municipi a Treviso ha aperto una busta indirizzata al sindaco Mario Conte. Dentro c'era polvere bianca e una scritta: The End, la fine. Attivato il protocollo di emergenza zona isolata, sul posto vigili del fuoco, Digos e Carabinieri. Riprese questa mattina le ricerche del 24enne veneziano che ieri si è tuffato nelle acque del Piave senza tornare a riva. Ore di angoscia per la famiglia Marghera. Rallenta per passare un pedone, un'auto lo travolge e lo uccide. La tragedia a San Giorgio in Bosco, a perdere la vita un 48enne padovano. Sono rientrati dal Pakistan i 4 alpinisti veneti travolti da una valanga. Esattamente una settimana fa nel loro cuore l'amico pakistano che su quelle montagne ha lasciato la vita. Da Venezia a Mestre, la festa dei tifosi per la vittoria della Reyer che sabato al Taliercio ha conquistato il 4º scudetto della sua storia. Telespettatori di Antena 3, buongiorno, ben trovati, buon inizio di settimana, la prima edizione dei nostri telegiornali ed è un giorno importante, importantissimo, quello di oggi, atteso da mesi, finalmente è arrivato, è il giorno di Losanna in Svizzera, la sessione del CIO, il Comitato Olimpico Internazionale, per decidere chi avrà le Olimpiadi invernali 2026, Cortina Milano da una parte, Stoccolma dall'altra. Oggi dunque il giorno della verità, già stamane le presentazioni tecniche a porte chiuse, prima di Stoccolma e poi di Cortina Milano. Alle 2, poco prima delle 2 ci sarà la presentazione ufficiale invece di Stoccolma e poi la presentazione ufficiale di Cortina Milano alle 18 l'annuncio. Ecco, una giornata che noi seguiremo in diretta dalle 14:30 con una edizione straordinaria. Ferdinando Varino, ospiti in studio, collegamenti da Losanna ovviamente e da Cortina con la piazza in attesa. Dicevamo, oggi è il giorno della verità, fra poco si è conclusa da poco anche la conferenza stampa di Cortina Milano, un punto stampa insomma prima della presentazione. Il governatore Luca Zaia insieme a tanti nomi dello sport, insieme ovviamente ai suoi colleghi istituzionali, il presidente della Lombardia Fontana, i sindaci Sala e Ghedina e tanti nomi dello sport, dicevamo l'auspicio appunto è quello che vinca il dossier migliore. Entusiasmo, emozione, concentrati sul nostro dossier, abbiamo un bel team, una bella squadra, siamo motivati per cui non abbiamo nessun problema a confrontarci e a chiedere il voto su questo nostro dossier che riteniamo assolutamente spettacolare. Il giorno dell'appuntamento con la storia, tutto pronto, Svizzera, Losanna, fra poche ore il verdetto, Cortina Milano e Stoccolma sul piatto. Luca Zaia da sabato in missione assieme al collega governatore Attilio Fontana, assieme ai sindaci Sala e Ghedina, assieme a 66 atleti olimpici e paralimpici. I grandi nomi dello sport per tagliare il traguardo. Servono 42 voti dei membri del CIO. In caso di sorprendente parità a 41 si andrebbe a oltranza, ma è un'ipotesi remota. In ogni caso, le ultime 24 ore sono state probabilmente decisive per arrivare al dunque, ma il governatore non vuol sentire parlare troppo di calcoli. Io non faccio la conta di voti, dico solo che dalle mie parti si dice che solo i pessimisti non fanno fortuna. Siamo arrivati qui alla finale quando altri pensavano che non si passasse neanche il primo vaglio. Oggi ci siamo, il nostro competitor è Stoccolma e ce la giochiamo fino alla fine. Penso che i presupposti ci siano. Se poi alla qualità, ai dossier e alle scelte tecniche e alle location si sceglie la sola scelta politica, allora cercheremo di confrontarci anche lì. In queste ore le presentazioni tecniche a porte chiuse delle 2 candidature, poi si inizia davvero a ballare. Alle 14 la presentazione ufficiale di Stoccolma Are, alle 14:45 tocca a Cortina Milano. Alle 16:30 il momento cruciale, gli 82 membri del CIO si riuniscono in sessione per decidere, i voti saranno espressi in quel momento. Alle 18 l'annuncio. Cortina Milano a un passo dal sogno, sperando che non pesi troppo il fatto che gli svedesi non hanno mai avuto un'Olimpiade invernale. Cortina Milano ha un dossier migliore, un dossier più sostenibile e l'appoggio della gente. Guardi, noi candidiamo uno degli sport hub per gli sport invernali più rappresentativo a livello internazionale. Abbiamo una squadra assolutamente motivata e poi abbiamo i cittadini che difendono a spada tratta il fatto che le Olimpiadi debbano venire al nostro territorio. Il consenso territoriale è fondamentale per fare una bella edizione nel 2026. C'è un paese intero, l'Italia, in attesa, e 2 regioni, Lombardia e Veneto, una città in particolare, Cortina, che aspetta questo momento dal 1956. Allora proprio con Cortina noi ci colleghiamo, il nostro Lucio Zanato insieme a Paolo Bottero, in quella piazza dove
nel pomeriggio ci sarà un maxi schermo per seguire in diretta i lavori del CIO e poi l'annuncio, ovviamente è uno dei tantissimi collegamenti che faremo oggi durante l'edizione straordinaria che partirà dalle 14:30. Allora Lucio. Sì, buongiorno Nicola, buongiorno ai telespettatori di Antena 3. Come vedete il campanile di Cortina, che come sempre dà il punto di riferimento a un momento storico per questa città, ma per tutto il Veneto e vorrei dire per tutta l'Italia. Perché? Perché questa è un'Olimpiade invernale del 2026 sostenibile ed è questa forse una delle carte vincenti per Cortina Milano. Perché? Perché il 93% delle strutture è già esistente, quindi non c'è invasività e poi bisogna vedere un po' di numeri. Ad esempio, a fronte di 1,2 miliardi che sarebbe la spesa complessiva, il CIO ne finanzia 900 milioni di euro, però il ritorno già calcolato è di 2,3 miliardi per l'Italia in questa operatività dal 2020 al 2028, perché questo è l'arco, diciamo così, di operatività di un'Olimpiade invernale importante come questa. Pensate che sono già previsti 8.500 posti di lavoro a tempo pieno e poi un PIL in aumento annuale dai 93 agli 81 milioni di euro. Insomma, numeri molto importanti per questo territorio, ma per tutto il nord Italia, anche perché, diciamocelo chiaramente, questa è, se vogliamo, una sfida. Il nord dell'Italia che si presenta e si presenta all'Europa, ma al mondo intero, dimostrando che si può fare e si può fare bene. Qui alle mie spalle, vedete, hanno già preparato tutto con i maxi schermi, poi ci sarà molta gente, tutto pronto insomma per attendere con apprensione, ma anche con tanta fiducia, la decisione del CIO di Losanna, e noi ve lo racconteremo qui come facciamo sempre. Se non ci sono domande restituisco la linea allo studio. Volevo chiederti, si sa già un po' come sarà il programma lì a Cortina, chi ci sarà? Guarda, al momento no, al momento non è prevista diversa gente, passerà qualche atleta, ma i nomi sono per il momento ancora top secret. Molti pare che vogliano seguire anche da casa un po' tutta la situazione, proprio per poi venire in caso di vittoria a festeggiare qua in piazza. Com'è il sentore in città? La speranza com'è? Beh, la speranza naturalmente è che qui arrivino le Olimpiadi invernali, del resto sarebbe un'ulteriore, come dire, conferma di un territorio importante. Tra l'altro, come ricordavi tu, le ultime Olimpiadi risalgono al 1950, però già quella volta abbiamo fatto un'ottima figura e quindi qui si aspettano realmente di poter dimostrare ancora una volta che Cortina non solo è la perla delle Dolomiti, ma è un punto di riferimento per lo sport invernale del mondo intero. L'ultima domanda che ti faccio: si è parlato in questi giorni insomma, del peso politico che può avere Stoccolma, ecco, c'è questo timore anche un po' lassù? Ma sai, qui come sempre come dire, la mentalità è montanara, quindi si bada alle cose concrete. Le cose concrete sono un territorio meraviglioso, delle strutture già pronte, un'Olimpiade che avrebbe un bassissimo impatto ambientale, come del resto è stato chiesto dal CIO, la possibilità proprio di avere tutto quello che occorre, non solo in termini di struttura, diciamo così, sportiva, ma anche di servizi agli atleti e agli staff. Io direi insomma che non ci sono storie, dovrebbe essere Cortina Milano, insomma. Allora lo vedremo oggi in diretta e ve lo annunceremo insieme. Grazie a Lucio Zanato e a Paolo Bottero da Cortina. Adesso parliamo della cronaca e dell'intervento di questa mattina all'Allerta. Siamo a Treviso per l'apertura di una busta con all'interno in municipio è stata aperta questa busta nella zona ovviamente del protocollo e della posta, all'ufficio protocollo del comune, l'apertura di una busta che conteneva della polvere sospetta, polvere bianca. 7 persone che lavoravano all'interno dell'ufficio in via precauzionale sono state decontaminate e inviate tramite il 118 in ospedale per una profilassi adeguata. All'interno di questa busta, a quanto ci è dato capire, oltre alla polvere indirizzata al sindaco Mario Conte, c'era anche una scritta in filigrana, the end in inglese, cioè la fine. È scattato ovviamente il protocollo di sicurezza come in questi casi, lo vedete in queste immagini, i vigili del fuoco che hanno transennato e isolato la zona dell'ufficio protocollo per decontaminare
l'area e prelevare questa busta, ovviamente anche i carabinieri e la polizia con la Digos per ovviamente indagare su questa busta sospetta, da dove è arrivata e le tracce varie. Quindi vi aggiorneremo anche su questa vicenda che viene da Treviso. Intanto, sempre dalla Marca, San Biagio di Callalta, sono riprese questa mattina le ricerche del 24enne veneziano di Marghera, che ieri, giornata di sole, si è tuffato nelle acque del Piave, doveva essere una giornata spensierata e invece non è più riemerso. Aveva trascorso la serata con gli amici sul greto del Piave, una festa in Golena, qualche birra e fuochi, poi la mattina il tuffo nelle acque a Fagarea di San Biagio di Callalta, il caldo, il sole e la giornata ideale per una nuotata. Ma il giovane, 24 anni di Marghera, non è più tornato a riva. L'amico che era con lui si è accorto della sua assenza quando è uscito dal fiume. A dare l'allarme alcuni passanti che si sono resi conto che il ragazzo si trovava in difficoltà. Il veneziano è scomparso sotto gli occhi attoniti dei bagnanti. Sul posto si sono portati subito i soccorritori, i vigili del fuoco sono arrivati con barche, elicottero, i sommozzatori, ma fino a ieri del ragazzo nessuna traccia. È stata perlustrata la zona fino a Zenzon. Questa mattina sono ripartite le ricerche. Ha provocato un incidente tra la propria auto e una moto, lasciando a terra la persona ferita e fuggendo. È accaduto a Portoguaro, dove i carabinieri hanno raggiunto il fuggitivo, il pirata, lo hanno identificato e denunciato. L'incidente è accaduto lungo la statale 14 nel comune di Portoguaro, scattato l'allarme immediato, l'intervento dei carabinieri. Alcuni testimoni hanno riferito che pochi attimi prima una Mercedes aveva fatto inversione di marcia tagliando la strada al motociclista che, nulla potendo fare per evitare l'ostacolo, si era schiantato sull'autovettura rovinando a terra. Grazie a parte del numero di targa visto dai testimoni, i militari sono riusciti a bloccare il pirata, un uomo residente in provincia di Pordenone, l'hanno dunque denunciato. Invece ieri la tragedia, sempre sulla strada, ancora una volta purtroppo protagonista un motociclista, è successo a San Giorgio in Bosco. Ancora una volta la statale Valsugana dimostra la sua pericolosità, questa volta domenica mattina, nell'unico giorno in cui il traffico è meno intenso del solito. Il risultato però non cambia e la morte di un motociclista che aveva rallentato per far passare un pedone sulle strisce prova la tragica fama di questa statale a proposito di incidenti mortali. Il motociclista, un 48enne padovano, è stato centrato da un'auto che arrivava a forte velocità e sbalzato sull'asfalto non ha avuto scampo. Dopo pochi minuti dall'arrivo del SUEM e dell'ambulanza, le gravi ferite si sono rivelate letali. Sarà la polizia locale ad accertare la dinamica dell'incidente. Sono rientrati ieri, come previsto dal Pakistan, i 4 alpinisti veneti travolti da una valanga esattamente una settimana fa. I 4 alpinisti italiani, i vicentini Tarcisio Bellò, Luca Morellato e Tino Toldo, il trevigiano Davide Bergamin, sono tornati. Rientro all'aeroporto Marco Polo di Venezia, dove ad attenderli c'erano i familiari ma anche le autorità cittadine dei loro paesi, come il sindaco di Quinto Vicentino, Renzo Segato. Nel cuore di tutti loro le montagne del Pakistan, le stesse dove a 5.800 metri di altitudine sono stati travolti da quella maledetta valanga che ha ucciso Imtiaz, una delle 3 guide locali che faceva parte della loro spedizione. Già ricoverato in ospedale da stamattina Tarcisio Bellò, che in settimana sarà sottoposto a un intervento chirurgico. Per tutti il desiderio resta quello di continuare dall'Italia a dare sostegno alle popolazioni locali del nord del Pakistan e in modo particolare alla famiglia dell'amico scomparso, che lascia 4 figli. Lasciamo la cronaca adesso per parlare di opere, di infrastrutture. Venerdì scorso vi abbiamo raccontato anche in diretta la inaugurazione del rinnovato, rimodernato ponte della Priola, la presenza del governatore Luca Zaia e del ministro Danilo Toninelli. Dopo l'inaugurazione di venerdì è tornato il traffico, dunque lungo i 430 metri tra le 2 sponde del Piave. Tutto bene? Dunque non proprio. Non proprio, perché guardate cosa ci hanno segnalato soprattutto coloro che attraversano il ponte in bicicletta. È tornato a scorrere il traffico lungo il ponte della Priola, più comodo e più sicuro, come ci racconta un ex conducente pullman. Qua era un disastro una volta perché camion sempre più grandi, traffico e biciclette di mezzo, non te potevi scampare da là, no? Adesso ho fatto un bel ponte, però poteva stare 30-40 cm, 40-40 che fa 80,
la strada è più larga, no? Domanda più che legittima quella del nostro telespettatore che ci fa subito notare. Bel ponte, però così anche i rogni e biciclette qua, qualche anziano che va dentro qua. Poi che va dentro qualcuno. E in effetti tutto il parapetto montato a protezione della ciclabile in realtà con questi spuntoni rischia di essere davvero pericoloso. Basta una ventata un po' forte del camion di turno che magari fa sbandare un po' il ciclista di passaggio o due biciclette che si incrociano un po' malamente. Basta insomma perdere anche solo per qualche istante il controllo della bicicletta che diventa quasi matematico finire su uno di questi pali dal profilo tagliente. Certo l'ANAS forse è più specializzata per il traffico motorizzato che a pedali, ma considerando gli oltre 11 milioni di euro del costo complessivo, calcolare di mettere in sicurezza anche questa parte del ponte non sarebbe stato male, anche per i tanti cicloturisti stranieri che scendono da nord lungo il Piave per raggiungere Cortellazzo e l'Adriatico. Per questo ora i cittadini si chiedono: adesso che mi rimane un'altra volta? Va bene che siamo in Italia, fa e adesso fa sempre a lavorare, no? Vedremo adesso. A Montagnana invece siamo nel Padovano, sindaci, cittadini e politici scesi in piazza per chiedere il prolungamento della nuova strada regionale 10 da Carceri a Legnago. Tutti ne parlano, tanti la promettono, ma del prolungamento della nuova strada regionale 10 non v'è traccia. Dopo anni di promesse e tiramolla però il montagnanese si è stancato di aspettare e alla fine un gran numero di sindaci, imprenditori e cittadini sono scesi in piazza per chiedere che l'iter sia sbloccato. A guidare l'iniziativa, che sottolineano gli organizzatori è propositiva e non di protesta, è il sindaco di Montagnana Loredana Borghesani. Una importante passeggiata di sensibilizzazione a favore del prolungamento della SR10, un'opera che ormai stiamo attendendo da troppo tempo, laddove il tessuto non può più sopportare un traffico come quello che si è sviluppato negli ultimi tempi, in modo particolare. Grazie al tracciato del Valdastico, il collegamento nord-sud, questo ha permesso sicuramente un maggior transito di mezzi. Il sindaco ricorda che la manifestazione è volutamente apolitica, sganciata da logiche di bandiera. Il territorio insomma chiede che il prolungamento da Carceri a Legnago della nuova arteria sia fatto e sia fatto subito, per lo sviluppo di un'area che sta soffrendo più di altre la crisi degli ultimi anni. Per non parlare del fatto che manca un collegamento diretto e rapido fra Montagnana e l'ospedale di Schiavonia. Montagnana è il comune più lontano per poter raggiungere il nostro ospedale. Montagnana ha la necessità di avere un traffico alleggerito, ha la necessità di essere raggiunto in modo veloce perché le nostre aziende possano essere di interesse per i propri fornitori, per i propri clienti. Torniamo alla cronaca per un attimo, restiamo nel Padovano con una rapina alle poste di Massanzago. Questa mattina un coltello puntato contro una donna, lo leggiamo dal sito del Corriere del Veneto. È entrato con il volto coperto, ha puntato un coltello su una donna e si è fatto consegnare il denaro prima di scappare davanti a clienti e dipendenti. È successo stamane alle 9 all'ufficio postale di Massanzago, stanno indagando i carabinieri. L'uomo aveva una sciarpa sul viso, si è avvicinato a una delle due donne in coda puntandole addosso un coltello, probabilmente a serramanico, e poi si è fatto consegnare dalla cassiera delle poste il denaro, ancora in via di quantificazione. Adesso invece restiamo a Padova per parlare però di politica. Il gruppo padovano di Coalizione Civica, capitanata dal vice sindaco e docente universitario Arturo Lorenzoni, lancia una campagna di ascolto dei cittadini in vista delle elezioni regionali dell'anno prossimo. L'esperienza padovana di Coalizione Civica, che al secondo turno è stata fondamentale per l'elezione a sindaco di Sergio Giordani, potrebbe essere tradotta anche alle prossime regionali. Da Padova il vice sindaco Lorenzoni e alcuni esponenti del movimento civico hanno lanciato una campagna di ascolto di tutti i veneti in vista delle regionali 2020. Si chiama Il Veneto che vogliamo e parte ufficialmente il 25 giugno da Padova. Un metodo che noi cerchiamo di proporre su scala più ampia. Stiamo cercando di capire nel Veneto se ci sia la disponibilità a lavorare insieme per un progetto civico che si concentri su dei contenuti. Per noi è importante che la Regione faccia un ragionamento su una serie di temi importanti per lo sviluppo della Regione e per il benessere dei cittadini. E questo percorso di ascolto parte da Padova la prossima settimana e continua in tutte le province venete. Numerosi gli incontri, soprattutto con le periferie. Bisogna ripartire dai territori dove la Lega ha fatto bene durante le europee. Il metodo è quello delle assemblee per cercare di capire le necessità dei cittadini e arrivare alla possibile creazione
l'elezione di un soggetto civico in grado di sfidare la politica alle regionali. Quello che è mancato è sicuramente la progettualità. I territori, così come li abbiamo sentiti, hanno desiderio di trovare appunto la possibilità di confrontarsi, la possibilità di portare al centro i bisogni delle persone, i bisogni delle imprese. Coalizione Civica dunque potrebbe arrivare alle regionali con un suo candidato. Il vice sindaco padovano Lorenzoni esclude però di essere lui il prescelto. Arturo Lorenzoni è a Palazzo Moroni, ha avuto un mandato dai cittadini che intende rispettare, in questo momento non è assolutamente in discussione, c'è un clima in giunta che è assolutamente piacevole e costruttivo e non ho intenzione di modificare la mia posizione assolutamente. Pochi istanti di pubblicità, poi ancora la prima edizione del nostro telegiornale. Rieccoci in studio in diretta alla prima edizione del nostro telegiornale. Andiamo a Mirano, dove CAV, concessionario autostradale Veneto e Comune hanno intitolato un parco a Ivana Cagnin, storica presidente del Comitato a Viabilità Sicura di Scaltenigo, Ballò e Vetrego, scomparsa a 78 anni lo scorso 16 gennaio. Le avrebbe fatto piacere essere anche qui, magari che questo evento non fosse stato dedicato a lei, perché teneva molto di più al suo territorio e alle sue iniziative piuttosto che a se stessa. Appassionata della vita e amante degli alberi, così la targa del cippo commemorativo ricorda Ivana Cagnin nel parco che le è stato intitolato. Storica presidente del Comitato Viabilità Sicura di Scaltenigo, Ballò e Vetrego, scomparsa a 78 anni lo scorso 16 gennaio, sarà ricordata nel modo che le sarebbe piaciuto di più, per il suo contributo all'ambiente e alla tutela del territorio e soprattutto per le mitigazioni in seguito all'avvento del passante di Mestre e Mirano. È una cosa che ho voluto fortemente, quella di dedicare questa giornata e questo parco alla signora Ivana Cagnin, che è stata una delle prime persone che ho conosciuto quando ho preso l'incarico di presidente in CAV. È stata nel tempo una collaborazione che francamente non mi aspettavo, nel senso che ero abituata ai comitati turbolenti e contro a priori. Non è stato così in questo caso, ho trovato una persona collaborativa, dialogante e con cui ovviamente siamo riusciti a fare delle cose. La proposta del CAV è stata sposata subito dalla sindaca di Mirano, Maria Rosa Pavanello. Lei amava molto anche il verde, gli alberi, diceva che sempre quando doveva fare anche una scelta importante piantava appunto una nuova pianta e quindi ci sembrava che questo fosse un simbolo importante. E l'intitolazione di questo parco perché comunque il verde, la mitigazione e anche la necessità di continuare su questa strada in questo territorio attraversato da infrastrutture importanti come il passante era un po' una delle sue battaglie. Nel corso della cerimonia è stato anche piantumato un faggio. In piena continuità con lo spirito delle iniziative della madre, il figlio Michele guarda al territorio come ad un patrimonio da preservare per le generazioni future. È dedicato sia a mia madre, e io a nome di mia madre, come disse lei all'inaugurazione di questo parco, lo dedico ai suoi nipoti e ai nipoti di tutti noi, sperando che questa opera resti per molto tempo così bella come oggi, a ricordo delle iniziative che i cittadini possono avere per il proprio territorio. Restiamo a Venezia con lo sport, dal fischio finale di gara 7 sabato sera al Taliercio a una giornata 24 ore di festeggiamenti per la Reyer che ha vinto lo scudetto. Canal Grande nuovamente in festa per la vittoria del secondo scudetto in 3 anni dell'Umana Reyer, nuovamente campioni d'Italia. Come l'ultima volta domenica la squadra e i tifosi, coach De Raffaele, molti rappresentanti della giunta comunale e il sindaco Brugnaro hanno sfilato lungo il Canal Grande con un corteo di imbarcazioni contornato dai colori oro granata, le famose trombette e gli immancabili cori protagonisti di ogni partita. Ma i festeggiamenti sono iniziati molto prima, al termine di gara 7 in un palasport Taliercio caldissimo, direbbe il coach di Sassari Pozzecco, ma soprattutto pieno di tifosi scatenati al termine della vittoria oro-granata.
La Reyer si è dimostrata solida e compatta nell'affrontare Sassari con il risultato finale di 86-61, conquistando nuovamente il titolo di campioni d'Italia per la quarta volta nella storia. Con le immagini della Reyer vittoriosa siamo in chiusura, però adesso vi ricordo gli appuntamenti con la programmazione a partire da ore 13 fra pochissimo, che vi aspetta in diretta per parlare di sanità, dei tumori del capocollo e di come si trattano e si curano all'ULSS 3 Serenissimo. In studio con noi Roberto Spinato, coordinatore del progetto chirurgia cranio-cervicale dell'ULSS 3 Serenissimo, e Giuseppe Azzarello, direttore dell'unità operativa complessa di oncologia ed ematologia sempre dell'ULSS 3 Serenissimo. Aspettiamo ovviamente le vostre chiamate allo 049 490 6054 per tutte le vostre domande. Poi alle 14.30, come abbiamo detto nel corso del telegiornali, inizia l'edizione straordinaria con la quale seguiremo passo dopo passo, perché già dalle 2:30 alle 2:45 ci sarà la presentazione ufficiale della candidatura di Cortina Milano a Losanna, quindi seguiremo dal vivo la giornata che porterà poi alle 18, poco dopo le 18, all'annuncio chi vincerà dell'assegnazione delle Olimpiadi Invernali 2026. In studio Ferdinando Avarino con i suoi ospiti e i collegamenti da Losanna e i collegamenti da Cortina. Abbiamo visto Lucio Zanato dalla piazza di Cortina, quindi racconteremo per tutto il pomeriggio cosa sta accadendo a Losanna e cosa cosa si aspetta a Cortina per quanto riguarda questo voto. Poi proseguiremo ovviamente nel corso dei nostri telegiornali a raccontarvi anche del voto. 20:10 sarà dedicato a questo e ovviamente anche a Ring si parlerà di quanto sarà accaduto del voto di Losanna. Lo faremo con gli ospiti di Ring, che sono tra gli altri Erika Baldin del Movimento 5 Stelle, Vincenzo Marinese, presidente di Confindustria Venezia, ma ci sarà anche l'onorevole Roger Demenech del Partito Democratico e Federico Caner della Lega. Questo per quanto riguarda Ring. Insomma, una giornata che guarderà molto a quanto accaduto, quanto accadrà a Losanna a partire dalle 14.30, edizione straordinaria. Adesso le previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, arrivederci. Ben ritrovati al meteo. La settimana inizierà in compagnia del bel tempo e del caldo grazie alla costante presenza dell'anticiclone. Vediamo nel dettaglio la situazione di lunedì 24. Sul Veneto sarà ampiamente soleggiato un po' su tutte le province e il cielo sarà sereno, al massimo velato dappertutto. Non sono attese precipitazioni particolarmente degne di nota. Temperature minime tra 17 e 23 gradi, massime comprese invece tra 27 e 32 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove la situazione sarà pressoché simile, con tanto sole ovunque. Il cielo si presenterà sereno un po' su tutti i settori e anche in questo caso le piogge risulteranno pressoché assenti. Temperature minime tra 18 e 23 gradi, massime oscillanti tra i 26 e i 29 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, dove sarà una splendida giornata all'insegna del sole. Il cielo risulterà sereno e sgombro da nubi su tutti i settori, come ci mostra la nostra grafica. Temperature minime tra 18 e 19 gradi, massime tra 32 e 33 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci.